Di Carlo Betocchi, dal Tabernacolo Io santo al Tabernacolo, santo sono in eterno, ed il per sempre atteso, sempre presente il Dio, o tu che entri incespicando per la messa, o debole uomo nel chiostro annoso, tra le lapidi che ti parlano di morte, tra le siepi sterpate sull'astrico sconnesso, tutto ciò che volesti presto cede, perde di leggerezza, e greve cade come la tua volontà corroso, spento. O portatore d'anima, o non vile nella viltà che t'abita, o fedele non già ad un sogno, ma alla tua flebile vita, debole natura, Tu che di tutto fai, e del tuo peccato, fede e salvezza, umili al mio altare. Grazie. Grazie. Grazie.